3, 2, 1, vai, 300 Dopo tossetto, piega a sinistra In destra 5, due tempi, chiude la seconda 5, chiude la seconda, 1 2, occhio chiude, piega a sinistra Sinistra 4 e subito al palo, stacca a destra 1 Destra 1 300 Ai pari, sinistra 3, più taglia 3 più taglia, 50 scende Sfera destra, attenzione, sinistra 3, meno meno alla guercia 300, pista fino alla ringhiera Fino alla ringhiera, destra 4 4, sinistra 4, meno 2 tempi 1 2, vai, vai Piega a destra, 200 a pista Occhio sconnesso A cance a destra piena In destra piena In piega a sinistra Sacrifica a destra E attenzione, strecca a sinistra 1 50, scende Destra 3, meno Sinistra 3, più Piega a sinistra sporca Per destra 3, più Per sinistra 3, più Sinistra 3, più E subito Destra 3, meno Allo specchio Sinistra 3, più Sinistra 3, meno In destra 4, gira 50 Sinistra 3 Al muro 100, entra Ok Alleviante Sinistra 4, scende Per destra piena 50, destra Sinistra tossata Destra 4, in sinistra 3 In sinistra 3 100 sinistri Destra 3, più Sporca Per sinistra piena E destra 3, meno Meno, meno Più le 2 20 Destra 3, più Sinistra 3, più 100 a pista Occhio sporto 200 200 Vai, dalla, dalla Bravo, bravo Bravissimo 200 A rosso Stacca e taglia Sinistra 2, meno 2, meno 50 Che c'è Sinistra 4 Piega destra In piega sinistra 50 50 Tieni destra, dosso dritto Attenzione Sinistra 3 Destra veloce In sinistra veloce In sinistra veloce 150 Destra 4, meno Occhio 4, meno Occhio E alle piante In sinistra 4, meno In destra 3, meno 50 50 scommessi Sacrifica sinistra Per destra 2, meno Taglia Destra 2, meno Taglia Sinistra 2, meno Gira Vai, 2, meno Gira In taglia Sinistra 3, più Sinistra 3, più Destra 4, meno Due tempi Uno E due Cento destri Sinistra 4, più Dossata Destra veloce 70 tossati 70 tossati Vai All'ampione rosso Destra 4, più Piega sinistra Destra 3, più Tieni Sinistra 4 Vai, vai, vai Dietro, vai, dietro Andai Vai, lo stoppo volante Lo stoppo volante Ma non mi sono fatto Vai, va Ma guarda Tu per 20 metri Di merda Porco Dio Vai, va Per 20 metri